A Mirabello Sannitico torna anche quest'anno Arte in Strada, la manifestazione che si svolge per le caratteristiche vie del borgo. Tanta musica, ma anche teatro, giochi, spettacoli, circensi e acrobatici. Un evento per grandi e piccoli realizzato sotto la direzione artistica di Scuderie Marte Live. Arte in Strada è un format gestito e curato da un'associazione romana che si chiama Scuderie Marte Live, che fa parte di un sistema dedicato al mondo dell'arte di stampo nazionale ma con sede a Roma. Io provengo dal Molise e da Mirabello in particolare e con il supporto e l'aiuto dell'amministrazione comunale abbiamo portato questo format, questo festival, questa festa dedicata agli artisti di strada a Mirabello. Una serata che consiste nello spettacolo, nell'intrattenimento ma anche nell'offerta culturale per la popolazione da parte di artisti di strada. Quindi la particolarità è data dal fatto che non c'è un evento con un palco, con un classico concerto o spettacolo di qualunque genere, ma ci sono tanti spettacoli, tutti lungo le strade del paese, fatti da questi artisti di strada che sono abituati a girare anche le più grandi città dell'Europa, dell'Italia, portando appunto direttamente sulla strada il proprio spettacolo. Arte in Strada è solo alla seconda edizione. L'obiettivo è quello di far diventare questa festa un appuntamento fisso ed un punto di riferimento per tanti artisti di strada. L'anno scorso, quindi nel 2015, abbiamo portato per la prima volta questo esperimento, quello che era un esperimento. Nonostante fosse stata appunto la prima esperienza abbiamo avuto una grande risposta da parte del pubblico e un grande supporto organizzativo da parte delle istituzioni, in particolare del comune di Mirabello Sannitico. Quindi quest'anno abbiamo riproposto questa esperienza arricchendola di spettacoli sempre più vari e di qualità sempre più alta. E il nostro intento è continuare a fare questo negli anni successivi, fin quando arte in strada può diventare una grande realtà all'interno del panorama regionale e non solo. Grazie a tutti.